Musica Oh, allora, guarda, bello era per divertirci un po', poi ci beviamo pure una cosa, è vero? Ok, guarda questo che ho messo, è il pane, sta rotto Si vola, come on guys Si vola, bomber del zio, lì tiri, Marco C'ha detto? Lì tiri, Marco, bomber del zio, si vola Grazie, grazie a tutti, è stata una bellissima serata Mamma mia ragazzi Questa a lui, ho freddo, tanta roba ragazzi Ciao a tutti Grazie